Questo programma contiene linguaggio volgare. Mi sono fatto dei veri amici qui dentro, ma voglio trovare qualcuno di speciale. Mi sento più pronto che mai a trovare qualcuno che mi ami e viceversa. Giorno! Oggi mi sono svegliato e la prima cosa che ho pensato è stata che Lorena mi ha davvero fregato e mi ha trattato davvero male. È così. Buongiorno, Joey. Buongiorno, fratello. Sono convinto che il loro sia un amore immaginario. Joey non ci metterà molto a rendersene conto. Questo brano si intitola Imaginary Love. Oh, c***o! Il giovane Patrick sta per scatenare una tempesta. Sta per raccontare la verità con la sua chitarra. So che la canzone è per me e non è una bella canzone. No, I don't want this kind of love. I don't want this kind of love. E iniziò a essere stufa di Patrick e della sua chitarra. Potete cantare con me? No. Ma io sì, io voglio questo amore. Voglio questo amore. Ok, tienitelo. Andiamo, andiamo. Non preoccuparti, amico, a me sta bene. Sta bene, ho vinto. Ho vinto io. Ho vinto io. Purtroppo per Mr. Chitarra il suo era un amore immaginario. Peccato che io abbia trovato il vero amore e lui non può che farsene una ragione. È la canzone più brutta che hai mai scritto. Beh, non è una canzone per te. Sì, come no. Ogni canzone che scrivi è per me, tesoro. Ti piacerà? Cioè, non c'è bisogno di litigare, ragazzi. Sono felice per voi, ma te lo devo dire. Sei una stronda. Scusa? Sei una stronda. Ciò che mi hai fatto è da stronda. Questa è probabilmente una delle colazioni più imbarazzanti che abbia visto in tutta la mia vita. Non so se sei capace di amare, mi capisci? Non riesco a credere che l'abbia detto. Smetti la stronda. Sei spietata. Wow. Ottima colazione. Dopo un inizio di giornata glaciale, è ora di darsi da fare. Ciao! Ciao!